9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, parola! Buon ragazzo a tutti! Buon duemila e vedi! Siamo entrati nel nuovo anno! E facciamo il giudizio di Contrarino! Andiamo, andiamo Certo! Dai un bacio, dai! Buon anno, buon anno a tutti! Bazzateli che ci vuole! Vai, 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 fateciare! Questo mondo è il pane! Voglio sentire anche la voce della cantora! Il ritornello lo fate tutti! E tutti sono sapete, però... C'è troppa luce! C'è troppa luce dentro la stanza Questo caldo che avrà E io non so di io! Più forte, più forte! Escuta se non fanno abbastanza Ma una scuola di danza Nello soma E bravi! Sei bella senza musica Con te Più forte, più forte! Sei bella che la musica Con te E io non so di io non so di io! Sanctiamo! E sei felici! Io non so di io! Io non so di io! ancora, ancora, finita, voglio tutte le mani ancora sempre e gira tutto intorno alla stanza, mentre si danza danza ed gira tutta la stanza mentre si danza danza ed gira tutto intorno alla stanza mentre si danza ma ti possiamo salutare la morte di canale per grande bella vegano sempre si danci adesso saltiamo tutti 3, 2, 1 adesso si saltano i più 3, 2, 1 vai voglio vederti danzare ma cambiamo ma è la bu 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 3, 2, 1 3, 2, 1 3, 2, 2 4, 3, 2 Buon rapporto, vai! Super applauso e urlo per anche i giorni di Gegeppe! Urra! Qui giurarono amore eterno, giardino del mago, canosa. Grazie per la visione!